Ayrou è davvero forte e ha giocato davvero poco, quanti ore ci avrà Ayrou? Una ventina nemmeno? Ma scusatemi, ma scusatemi Perché te hai arrancato il mio Ayrou Perché io sono stato boostato amici 51 ore Ayrou In realtà madonna, in realtà non esiste il boost in Rocket League perché Certo perché se giochiamo 3v3 e fate tutto quanto vuoi e faccio 3 punti Sì però con il fatto che noi comunque Non puoi farne 3 tra l'altro Non da questo devi parlare sempre Ne ho fatti 3, faccio lo screen la prossima Eccola, auto Come 3 Allora, intanto gli amasi di squadre opposte Io sto con Luca, Ayrou Oh Dado Oh Dado No ragazzi Vai te e Luca No, no, no Cosa bisogna fare? Sto panicando tantissimo Addirittura Dado Dove chi? Dove chi? No, no, no Dobbiamo fare ruotazioni però Ayrou ci deve alternare ad andare in difesa Guardalo come ho fatto tanto lo spertone No, ma ditemi cosa posso fare io se posso fare qualcosa Prendere la falla, te lo dico io No, Alice non si hanno ruoli fissi a Rocket League Ma se dove stanno i compagni e dove posizionarti tu Perché se stiamo tipo tu in attacco non resta un po' più in difesa Non è vero, ci devo riprendere le viste Che che mi ha colpito? Scusa, scusi, non ti ho vista Sono le collisioni, sei contenta? E poi anche per rispondere le persone Ah, mia No, non le ho ancora beccate Ah Marco, Marco No, che mi ha toccato Abbiamo già parlato Scusa Dado No Comunque ha detto Ayrou che dalla chat non lo sento Eh? Ecco il mio primo liscio Dado Ha detto Ayrou che dicono dalla chat che non lo sento No, Marco Ma non sta parlando Esatto Era questo il gioco, Marco Ah, ok, scusate, ero stupido Ayrou è mucca Ayrou stupido Adesso Adesso sono ancora più stupido No, no Sono stupido Ma dai Cosa ho detto? Ma dai Ma fa mucca No, non posso usare la pass mobile Aia, mi spingono Maremma Ragazzi, ragazzi, io non ho switchato Cristo Ma no, ma che coglione Scusate amici, scusate, scusate, scusate Ciao Dark Ma no, ma dai Scusate No, Marco No Ora, ora spero vediate Ora si vede Ora si vede Ora Si vede, ora Cosa si vede? Scusi, vai tu Scusate, ragazzi Sono scemo Vai, Ayrou No Dai, ci stavo provando Che cazzo fai, Ayrou, sei l'ultimo Non devi andare Scusate No, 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 no Quello Che sui kickoff ti viene sempre addosso Ma mi ha spinto tantissimo È scemo Non capisco perché Eh, niente sbagliato Non dovevo uscire Guarda che merda ha dato Ma dato Bravo, dato Eh, Marco, non puoi parlare tu, eh Ma senti, il mio è stato casuale Lui è... Alice non era partita Lui è stato proprio stronzo Eh? Sì, Alice era partita, genio Ma era partita, dice Sì Vai, vai Scusi, tu seguilo Amici, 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 amici Mi sta spiegando una birra Non posso giocare Ho solo una mano Dado, non si beve L'attempiamo Amici, è solo una mano Guarda che gol Ma che porti Ciao, Nemi, come va? Ciao, Nemi Hai visto che portierazzo che sono? Ma sei drogato, dice Ma sei un drogato Hai ruvato nel culo Amici Eh, eh, asciugo un attimo Alla, io Hai ruvato io Ciao, Gislam Ciao, Giuse Eh, scusa, Giuse Ma io non ho volato Grazie Grazie E poi Dado, non sta giocando Culo cin Culo cin Ce l'ho mandata via Butta in mezzo, Dado No Ma c'è Airo che è fortissimo, avessi detto Ma ragazzi, che imbarazzo Mamma mia C'ero davvero mille ore su sto gioco Ma molto più di mille ore Ne ho tipo mille Ne ho tipo mille tre To No, vabbè dai Ci dobbiamo alternariette e Airo Scusa Dark Eh, scusate Io non ho capito No, ma Squeezie, squeezie, squeezie Avete avuto sfiga Perché siamo capitati alla prima partita Io Vi è dato insieme, sì E poi ci sono Sì, cioè, sinceramente Non sto facendo nulla Non è neanche divertente Scusami Scusami Allora io sto qui Sto qui dietro, va bene? Ma non ci sono ruoli fissi No Scusa Non è come una partita a calcio Mi ho preso di mira e gli ho dato Ah sì Sono morto io non so come Io mi sono scanzato Io mi sono scanzato Io mi sono scanzato Ho visto Masa arrivare tutto carico Ma scusi No Eh, la Scusa Ma mi sei messo in culo di cerchio Che bastardo E io No, la potevo prendere Ma non riesco a capire il visuale Guarda, guarda che ha fatto Guarda, guarda che ha fatto Guarda, guarda che ha fatto Guarda che ha fatto Hai la bull cam attiva? No, ha disattivato Sì No, no, l'ho riattivata Però Hai rubato io? Non devo abituarmi Beh, andate, andate voi Io sto Aia, Mario Tomase addosso Non è vero Mi sei venuto tu addosso a me Sei una merda, Mase Mase Mamma mia, Mase venimi addosso Porcaccione Questo Suzzo Ah, Dado Grazie Ayrou Grazie Ayrou Ayrton dice Dado, fa nulla a sporcarsi con la birra, porta bene Ma allora dovrei essere il La persona che ha preso Ayrou Sono luneditante Ma se mi dispiace aver infranto i tuoi sogni di gloria Ma tranquilla Ayrou giustamente dice, non fatemi dire cose. No, con console All live E io sono Perplesso del fatto che Ayrou conosca il termine console E' vero Posso andare a dire console. E va bene, Aero, va bene. No, no, Luca, te l'ho spinto addosso e tu sei esplosso. Che birra, Dago, chiede, Juslam? Facciamo un po' di prodotto piazzamento? Dovrebbe essere l'Icnusa. No, quella di prima era l'Icnusa, l'ho finito, ho preso una Tuborg che c'era. Ma Light! Una Tuborg! Ma Light! Dai! Bravissimo, Aero. Io ti favo per Aero, però, in quel momento, dai. No, merda. Sì. Eh, sì, non ci sono arrivato. Eh, Dago, la canzone l'hai messa. Eh, sotto la traversa, è in barbilla. Marco, perché mi mi dico il mi... Perché ho laggato? No, no, non ti ho sentito laggato. Aero, te le puoi dire, tanto non ti si sente. Aero, dici, mi fate caccare. Io ho letto il messaggio prima. Vai, Toro. Ah, non posso... Quindi ho confermato che Luca, d'ora in poi, è Toro? Eh, sì. Ok. Vabbè, la Squeezie è Squee. La Squee è per te. No, da, Dago, ma se l'ha chiamata Squee, ho due piedi. No, due piedi, due piedi. Ma non metto l'assist. Quando... Quando sentite la Squeezie che non sta parlando tanto, vuol dire che sta engherando tantissimo. Sì, è esattamente così. Mi sto bruciando lo stomaco. Quindi, non è possibile. Cioè, io veramente mi sto incazzando da morire ogni momento di più. Scusi, ti avevamo avvertita però, eh. Se capitavamo... Non è vero. No, no, no. Abbiamo detto che sarebbe stato un overkill. Ah, no. Overkill va bene, ma non mi interessa che voi facciate segni. Non mi interessa che voi facciate... Non mi interessa che voi facciate... Non mi interessa che voi facciate gol. Non è quello che mi fai incazzare. Mi fai incazzare che non riesco a... Mase! Quanto ha clipato Mase, tra l'altro? No, da me è stato... Corretto. Non bisogna andare tutti e tre sulla stessa palla. Volevo provare a fare qualcosa di buono della mia vita. Mase, tu hai giocato con gli dèi e ora... Che fanno queste cose? Guarda che lisce l'immerda. Ti imbarazzi. Adessi l'ho mancata. Vai a fare in culo, Ayrou. Dado. Dado. Dado! Ma mi ha dado! C'è qualcuno che fa eco, dice Giuse. Adesso è colpa mia, ragazzi. Però non posso farci un cazzo allo stesso tempo, quindi... Ma che inserimento che fai, Ayrou? Che golla alla Filippo Inzaghi ho fatto. Posso abbassare il volume delle cuffie? Ora sentite... Ecco. La, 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 la. Ehi! Ah, la, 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 la. Un po'. No, ora no. Mamma mia, Dado! Aaaaa! Vado io, vado io, ho lasciato! Non è vero, non vado io. Ma questo è scemo, mi ha fatto pure frenare! Ho toccato, ma... Guarda che merda ha dado. Ah no, ok. Invece non te l'ho toccata, Marco. Non più, ok. Ho fatto una finta. L'ho visto malissimo e ribalzo, io. Dai, Ruku, Mark! Dirk, Mark! No, io non mi citavo con la Batmobile, mi fa schifo. Ok, Giuse. Allora vi tengo bassi e... Vabbè. Tu, tu, tu... Pipi, pipi... Squisì. Ma... Nessuno è da badire. Eh! Siamo alla prossima che abbiamo insieme. la vinciamo 9 a 1. No, cioè... Ma è... Rip! Scusate, ragazzi, colpa mia. Scusa, Alice, non ti avevo visto. Stavo leggendo e lasciato. Ma... Vai, Dado. Ma è Luca, che uomo di merda! Io sto ferma, ero ferma! Ma lo sto, la ferma! Vedete! Ah, lo totem! Marco. Lasciò. Veramente vergognoso. GG! GG. Fottetevi. Quindi, quindi praticamente abbiamo fatto una partita dove... Cerchietto e Dado hanno fatto 5 gol, Torfake ha fatto la presenza. Come cazzo? Un attimo. Torfake mi ha fatto esplodere tra volte. Perché? Squisì, premia. Un po' bello. Che cazzo? Squisì, premia. Ah! Pronto. Devi premere su pronto, Squisì. Esatto. Ho preso, ho premuto! Non è vero. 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 Squisì. Mamma mia, Irumase. Facciamo gli culi. Oh no, abbiamo la Squisì. Guarda, io esco. Questo volete, eh? Brutto strozzo di merda. Se andate tutti a fare in culo, lo scaricato sono stato per voi. Squisì, 10 quadri scatti. No, ti voglio benissimo. Stai zitto, madonna. Dov'è la palla? Che cazzo di domanda è? Non dirlo, però, che mi dai ragione, se no. Ah, ok, buona, Marco. Luca, è conto sulla tua bontà d'animo. Ho cambiato auto. Luca, fai giù. Cule il C, cule il C. Non ero io in porta lì. Sì, eri tu in porta lì. No. Eh sì. Era la Squisì in porta. Beh, oddio, Luca era mezzo rogreg dollante. Come poteva andare? No, io avevo appena girato per farciarla. Cioè, se devo fare il capri spiatorio, no? Delle cose, delle palle, vi saluto. Dai, Alice! Che Luca è così e darà sempre la colpa agli altri. Sì, sì. Luca. Scusate. Bravo. Mea culpa. Fatto bene, Luca. Ma cazzo, ma mi aspettavo la toccassi. Squisì. Che c'è? Non mi picchiare, ma cazzo. Scusami. Vai, Airone. Suca. Airone, ma che vuoi fare? No, l'ho parata io. Ragazzi, ho fatto un'imbarazzante, ho imbarazzo. Tranquillo. Ancora ci sono. Ancora lo sai che sono fortissimo, ancora. Sei zitto. È questo? Ma mi ha paura? Ma mi ha paura? Ma mi ha paura? Che infatti? Ti fanno esplod... Ah, Luca, vai a fare me il culo! Ma cosa ho fatto? Era un attimo il calcolato combattuto. Scusate ragazzi, sono scemo. Delli, ci guarda l'auto positivo, non puoi giocare peggio di me a Rocket League. Daruco, sono curioso di vederti. Peggio di me non puoi fare, Dark. Guarda che cagata. Hai fatto un'assist perfetto a Dado, cerchio te lo devo dire, è stato incredibile. Ma non l'ho proprio toccata io, in realtà. Hai fatto il passaggio di Marlietta. Non l'ho toccata. Non l'ho toccata. Sì, infatti. Quindi si doveva partire. Eh, allora... Non lo dovete chiamare, però, ragazzi. Ma allora, Dado? Marco, che cazzo vuoi? Eh, minchia. Cazzolo... Dado, merda. Mi riposizionzo. Mi temi? No. Temi, tu, Dado. Come sono volato io? Ma come sono volato stupido. Scusa, Airu. Vai, Airu. Vai, Mase. Luca, dove sei? Di preciso. Stavo prendendo il true. Il true. Il true. Il true man show. Oh, squisi, bella difesa. Squisi. Grazie. Questa era dentro... Marco, merda. Squisi, stai per fare un gol della vita, stai per fare. Stai per fare il gol della vita. Non l'ho toccata. Mi miscevo la del dedo analogico. Scusa, no, mi miscevo la del dedo analogico. L'ho toccata. Buca. Eh, non potevo fare altro. Di retro. Dove sto andando? No, no. Dove sei mancata per quale? Squisi e Terry, per favore. Ma in che... Si ho messo una Squisi Nord. Airu. Airu al centro. Mettila per Mase. Mase, Mettila per me. Squisi, toccala. Airu, mettile in mezzo. Mase, mettile in mezzo. Va benissimo. Porco demonio. Bella Airu. Scusa, mi sono scemo io. Leva la brava. Un urlo. Vai, butta per me. Sono turbo. Ma tanto ho detto, Marco, come ho detto. Sì, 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 preditta, preditta. Airu! No. I numeri del Super Nero Lotto. Eh, ma io non so predictare Airu. Questo è il problema. Pipi, pipi. No, dai. Pipi, pipi. Bella Airu. Peccato che non ci fossi. Eh, sono arrivato troppo in ritardo. Io avevo fatto un tocco bruttissimo. Ma Airu che mi ruba tutti i turbo. Eh, no, no. Scusami. Ci ho pensato io, ci ho pensato io. Tranquilo, tranquilo. Tranquilo. Scusate, ragazzi, sono scemo. Eh, sì, Marco. Eh, sì. Ehi, l'allero! Ehi, tutto molto malato. Vabbè. Ehi, l'allero! Ehi, l'allero! Ehi, l'allero! Ma sei uno stronzo! Ma sei uno stronzo! È arrivata nel preciso momento in cui ho saltato. LUCA! Eh, Luca. Che cazzo è preferito, Luca? Eh, lo so. Ho 75 ore su sto gioco. Ci sapevo giocare. Ah, sì, io ho tipo 20 minuti, Luca. Che che vince adesso? No, è che inizia la differenza. Non è che a 20 minuti giochi come me che ne ho due di ore. Quindi dai. 20 minuti? Sì, essenzialmente sei fortissima. Ma diciamo che dopo... Scusate, prima delle 20 non sai giocare a questo gioco. Veramente. Eh, ho un contagio. Scusate, ci siete che ne hai 71, eh. Eh, no, non segna. Che ho dato? Pensavo di predictartelo. Eh, ma... Ho sbagliato, amici. No, l'hai messo al centro per me! Ma sei tranquillo! Che fortissimo, Marco. Scusa, Ayrou. Ok, bravo. Uh, se prendevo questa era gollazzo della vita. Ma levati, Ayrou. Ma cosa vuoi fare, Marco? Era Ayrou. Ma cosa vuoi fare, Ayrou? Ho sbagliato, amici! È colto mio questo call! Luca! Marco! Riddami questo! Bravo, Luca! Scusi, tanto dopo la live giochi con me a sott, dice Simone. Scusate, ragazzi, sono un coglione. Ma cazzo io a ti a sott? No, tu no. Eh no! Dark, Marco, ho 82 minuti di gioco. Vai, Ayrou. Dai ragazzi, che si recupera? È per forza. È per forza. Ma recupera per forza? Che siamo degli arrendevoli noi? Vai, Maser. Facciamo vincere la... Eh, non c'ero. Ero in porta. Eh, ho visto. Eh, vaffanculo. Scusa, Maser, non avevo vinto la vita. Ci sta, ci sta, ci sta, ci sta. Ci sta, ci sta. No, l'ho mancavo. Ayrou. Io ti ho fatto esplodere, ci sta. Cazzo, pensavo la prendessi, ma se mi sono spostato. Eh, avevo la cazzo, colpa mia, colpa mia, colpa mia, colpa mia, colpa mia. Eh, pensavo la prendessi te e mi son tolto. Colpa mia, colpa mia. Bravo, Dando. Se pensavi che la prendessi, io direi che stavo volando quasi bene. Sì. Con quelle cazzo di zucchero? Cosa? Ayrou? Vuoi una cosa? Ayrou? Marco, vai tu, vado io. Vado io, vado io. Ragazzi, sto giocando, vado io a merda e mi sto imbarazzando tantissimo. Ragazzi, posso votare per il forfè, scusate. Amici, mi sono fortissimo. Madonna. Amici, non è la mia prima partita a Rocket League, avendo toccato tre palle. Io leggo quello a Turent, quanto l'ho scritto. Vado io. Ayrou, ti rispondo con... Sono una principessa! C'è n'è Rantola, la principessa. Che bello! Ehi, sei game? Bella assist, Ayrou. Medusa stesso, cazzo! Non rischiare! Questo tipo è sprecato al momento. Ma guarda, stiamo vincendo, Asquisi. Sì, vabbè, non per me ritrovi, di sicuro. Ma ci sei anche tu nella squadra. Ah! Scusi, è quello che ho fatto io, una serenità. Vai, Ayrou! Il merito è alto. Oh, che bello! Grazie. Anche io salto! La mia non gira. Mi fa la girare. Mettetevi pronti, prontatevi. Luca, prontati. Ma un attimo, cambiando... Ma Luca, ma adesso, ma da, ma per favore, Luca, ma siamo in live. Ma risultate Luca in chat per cortesia. 7 e 8. Vediamo un po' come sono le squadre. Io e Luca, come prima. No, mi hanno scambiato Mase e Luca. Hai, Mase. Mase, scusi. Marco, vinciamo. 5.000 gol gli famo, dai. No. Le nostre azioni ha velocissime. Sì, le ho prese. Senza, Marco, esci ruba i gol. Sì, le ho prese. Non lo so. Marco, non posso vedere. Non è vero, scusi. Vabbè, cioè, così è la vita. Non è vero. Con Luca che mi fa esplodere l'auto. Ma non è vero. Me l'avete spinta a dose. Palo. Grazie, Dado. Dado, Dado, cosa ho visto. Eh, vabbè, raga, non potevo prevedere la tasse sul palo. Non è che ero, sicuro fosse niente, infatti, stavo già soltando. Basta, gol, per favore, dite gol. Cacchio. E sto mangiando in gol. Grazie, Ayrton, grazie. Tuoi piedi, sai già cosa devi fare? Sai già cosa devi fare? Era tua, scusa, non te l'ho chiamata. Luca, c'è fine affatto. Scusi, sali, sali, scusi, seguo io l'azione in difesa. Ah! Mia! Non riesco a raggiungere la base. Ayrton! Ah, no, non c'è. E' Darkmar che invoca il comando Luca Culo. Non esiste. Dovremmo farlo. No, vado al centro! Come il comando Marco che dovrebbe fare luneditante. No, che ne ho chiesto! Masa era bellissima, sta palla. Scusa, squisi! Eh, chiamatela, squisi quando è di... Chiamatela, chiamatela. Eh, scusa! Scusa, ok. Mia! È che non sono ancora sicura, anche quando vado lì, non sono ancora sicura di riuscire a prendere. Bella, Masa, va bene. No, vaffanculo, cerchietto! No, ho saltato in antici, poi io. Eh sì. Troppo tanto. Vai, squisi! Ciao, Dio. Cosa? No, non ci vado. Eh, ho sbagliato. Niente. Scusate, va. Ti seguo, Dato, ti seguo. Non ho turbo, non ho turbo. Merda! No, quanto forte il rimbalzo! Alice! Mi arrivo! Sì, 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 sì. La Alice, sta in port. Bravissima, va bene, sta in port. Bella, Masa. Ah, Eru, per quanto. E chi cazzo è stato? Marco, Marco. Marco, sei veramente vergognoso. Sai di non potermi battere, eppure mi spingi, capito? Menchia, Eru, bastardo. Eru, bastardo. Ah, ok, da dove? No, perché l'hai toccata così? No, sì, vabbè. Se ti metti davanti, sei un pirla, che ti devo dire? Dai, sì! Non ci sono arrivato. Eh, neanch'io. Ero più l'ospettato, bravo. Ok, rieccomi. Regano, ma cosa è successo? Eh, 300 miliardi in palli, avete fatto. Non lo so, io ero appena stavolato. Eh, Dato, non ti ho preso a po' la sera, senza ballcam, ma non ti ho visto, non ti ho preso. Eh, sì. Ma davvero, stavo correndo verso il turbo. Scusi, poi faremo un corso accelerato di rocket, anche a te, come stiamo facendo con Masa. Sì, sì, con Masa abbiamo già vinto le competitive. A Masa l'abbiamo già fatto arrivare a Oro 3. Sì, a Oro 6. E io ho fatto... Scusi, dal cazzo, Airo. Ero io, però va bene. Bella, Masa. C'è, due volte. Ah! Ah, ho capito. No, il mio problema... Ma non è possibile che sono così scardaloso. Il mio problema è che non avevo la ballcam. Adesso è tutto molto meglio. Ma ti ho detto quattro volte. No, no, no. Ho messo al centro, non ho visto, dato, scusami. No, Airo. Mi stavo utilizzando bene per fare un bel tiro. Masa? No, non ci ho parlato. C'ero, c'ero. Pensavo me l'avessi chiamata. Guarda. Mia! No, era un passaggio, scusami. Dove è là? No. Non so, non mi fa toccarle. Ah! Chi lullo. No, dai. Non farmi ridere, bastardo. Masa, io conto su di te. Eh, ma che rimaniamo tutti e tre. Adesso siamo perdendo a zero, andiamo tutti avanti. Eh, fatti. Manca un minuto. Mezza arca. E' come? Oh, bravo. Recupero, recupero, recupero. Eh, recupero proprio io. Eh, che brutta idea che hai avuto, Airo. Davvero brutta. Bastardi infami che non siete altro. Scusa, mirava la palla. Bravissima, Squisy. Grazie. Vai, Squisy, metti l'accento. Datemi pronti. Ma perché io salgo ogni volta senza rendermi conto? Salgo, ripara, salgo, sostituisce. Bellissima, Dado. Ho sbagliato, Airo. Sei un figlio di puttana. Vai, Squisy, devi soltanto a toccarla. Ci fado. Ci vai, ok. Bella, Airo. Te la avevo inventa. Non è gol. In mezzo. Vai, Airo. Da. Ho salvato. Airo ti ammazzavo, te lo giuro. Eh, sì, quanto. La famucca. E vabbè, vado, tutti. In mezzo. Non è il gangbang. Ogni volta hai più palo, c'ho il gangbang. Ci sono. Non era voluto. Quanto, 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 rimpanno. Mamma mia, ragazzi, il miglior portiere del torneo di calciotto. Ma non l'hai parata. Ma come non l'ho parata. Scusa, chi è che l'ha tolta? Il padre eterno, scusami. Che cazzo c'è? È a gol. L'ha tolto la porta. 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 Che cazzo stai dicendo? Ha fatto una parata di Dio. L'ha fatto. Ah, scusami, dato. Scusa. Ma è davvero. Però vabbè. Mase. Ci sono. Marco merda. Esplode. Adesso se sì, nuova temperatura, altrimenti inserirà così avanti. Eccomi, cosa? Marco, fai caccare. Ho delle ruote nuove. Brava, l'Ice. Qui sì. Grazie. Luca. Eh. Bravo. È vero, due piedi. Scrivi in privato a Gegge. Marco. Oh, Dado. No, no. Chi prendiamo? No, volevo la squeezy. No, ci sauro. Non ero un po' i overkill, ragazzi. Vado. Vai, Gai. Lo vai, tu. Lo vai, tu. Lo vai, tu. Non mi piace per niente che... No, la squeezy. Ma lo volevo io, Alice. Merda. Ah, ok. Abbiamo fatto no perché non ti abbiamo, Alice. Io ho detto no, ma volevo io l'Alice. Eh. Che carini. L'abbiamo accato a tutti. No, ragazzi, che palo. Guarda che mi sono allontanato, non come te. Mi sono incastrato nella porta, io mi sono incastrato. Vabbè, vabbè. Ma noi apprendiamo fortissimo. Ti ricordo che io si attirra in corpo, Marco, quindi... Dai. Forse hai in questo momento più forte di me. Non uscire così che lancia il portiere, Luca. Quanto giapponese... Non uscire così. Non uscire. Qualcunale... Che puttane in... Umido. Porca puttane in... No, ma che cosa la prendessi. Amici, poi dopo questa live non l'ha detto nessuno, ma ci sarà una mara notte. Mara notte, ragazzi. Non potevo prenderla, la buttavo in porta dalla mia... No, stiamo all'ultimo. Ho capito troppo tardi. L'ho capito troppo tardi. Se vedi, dopo ti ho seguito. Ho detto cazzo, fammi... Eh, io non potevo prenderla. Allora, il mara notte andrà avanti fin quando non crepo. Vado io. Prima che Marco non avrà un aneurismo. Ho un infarto. Quindi, se volete, non mancate. Un infarmaurisma. Marco, ma non ti fai... Ti ho rimesso in porta, Alice. Eh, ma... Ma è live! Vabbè, dai. Quanto culo hai detto pure voi, eh. Quanto culo. Aironi non è... Rairu, che rank 6? Non so se è rancato. Mi è passata sopra la palla, letteralmente. Comunque le due le faranno Aironi e Mase. Forse l'ho anche sfiorata. No, nemmi... Faremo anche Spyro. Faremo Roy. Faremo... Cominciamo con Dark Souls 3, vero Marco? Possiamo anche cominciare con Dark Souls 3, sì. Dai, sì che lo voglio vedere. Ma cosa... Cosa è iniziato con Dark Souls 3? Eh, il mara notte. No, Luca, non sei invitato. È una cosa tra me e Marco. Ma io voglio fare Dark Souls 3. Ma scusami, ma se tua sorella va a scopare con uno, che effetti autoinviti? Come disse il mio professore di filosofia? Se lascio adesso lì a casa mia nonna e mia nonna, mica è colpa mia se scopano. Ma come? Io non lo so perché lo dissi. Aironi uscito. Uscito e rientrato Aironi. Ok. Merda. No, Aironi! All'allero! Comunque verrà fatto Roy, Rocket. Rocket faremo rank anche con Diegen. No, però l'idea... Ehm, sì, ha detto che veniva. Doio. Farò Spyro, una certa. No, niente. Quando saremo rosso. Mi piace mettere a disagio, Luca, è divertente. La cosa, purtroppo, è che se faccio Spyro dovrò interrompere la live perché devo fare il cambio a play. Poi non so se Duca ha una sorella. Duca? No, no. L'ho detto. No, no, no. Sono fuggito. Ah, Aironi dice che era oro e adesso non sa più, Giuse. Dicevo Ayrton con la strada insieme a Marco. Ma non portatela dall'altro lato. Cosa dice Ayrton? Ah, ma certo, ma certo Ayrton. Anzi, se avessi mi fai molto contento. Aia. Non mi ricordo però che era Stortimor. A mezzanotte. Grazie, Marco. A mezzanotte è un po' più in lancio. Eh, ma sono solo spinto. Non è grazie, Marco, ma hanno spinto. No, Marco, vaffanculo. Dovevi uscire da un partito. Ma guarda che sfiga, lo stanno prendendo solamente pali. No, dai, per quanto? Tutti quanti assist per pali. Quattro assist, ma. C'è miseria, solamente pali ho preso. Dai, Luca, wake up. Non posso aver fatto il triplo dei tuoi pali. Se volessi può fare Minecraft subito dopo? Eh, sì, non sto riuscendo a giocare. Subito dopo questa. Luca, tu, Luca, tu. Ma io a mezzanotte qualcosa cominciavo la live. Scusi. Oddio, mi era morto il controller. Vai, che è tua. Mi ha. No, Marco ha fatto gol. No, l'ha fatto Airo. Eh certo, 5 assist, ragazzi, 5 assist. Marco, sei Andrea Pirlo. Ha vinto tutti in palla, ha vinto. Si può fare, Airo. Non so che ora starta la maratona. Mezzanotte, mezzanotte. Mezzanotte di tempo per rifiatare. Luca, vabbiamo io, io Alice. Alice, vai fortissimo col turbo. Sì, esatto. Eh, giusto se lo faccio perché domani ho un viaggio. Non mi ha detto, ti sarò seguito. Eh, io non ho, non so se ho il PC dopo. Nanemo. Per Minecraft. No, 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 Marco, no. Per favore. In sé, no, in sé. Anche mi sono rivisto stamani la live di ieri. L'hai clippata? Due piedi uguali. Sì, l'ho clippata. Sono veramente schiantato dal reader. Buttiamo fuori sta palla, diogene! Ma che quello di merdo! È stato bello da vedere. Tranquilamente non andiamo avanti. Sì, sarà Kili. Ah, ho detto, sarà Cili. Ho preso Kili. Vado io. Luca, vado io. Presto la difesa. Ti sei persa Minecraft. Molto divertente se vuoi recuperarti la grassi risate. Scusate. Non è un po' dei migliori del canale, secondo me. Siamo in Nightbearers e un altro paio. Ti vuoi raccate i miei dei nostri Dark Souls e miei di Marco. Ma mamma mia, quanto fanno ridere. Non so, non so. Non ho giocato a Dark Souls, sono molto curioso. Non è nessuno, sei l'ultimo Luca. Lo so. Eh, nemmit, consiglio di recuperarti perché io stavolto a ridere ed era la mia live, quindi posso segnare voi. Ma che importa? Dimmi che importa? No, non è possibile. Porco di quel porco. Eh, dovevo manca... C'avevo il ragazzo. Pupi, ragazzi, non ho mai fatto così tanti assist in una partita. Dark Mark, io ti lecco tutto, invece. Cosa dici? Che domani ha... Mamma mia, Dark. Io ti lecco... Ti lecco la chiappa destra. Ma Dark Mark, sei il nostro uomo delle maratone. Ma l'hai mancata, passo, che non ve ne era apposta. Eh, sì, perché sto cazzo di turismo. L'uomo ha massa che gol dato. Sono stato lì apposta. Marco, non mi è scazzato. E oggi cosa ho scritto Giuseppe, Luca? No, leggetemelo, non ho lasciato. Ma sono tutte belle le vostre live, tranne quelle di Luca Culo. Me guarda. Hashtag si scherza. Scusa, Giuseppe, ma chi sei tu? Mamma mia, lo vedi, ti avrei ucciso. Ma da quanto non c'è quest'uomo? No, perché questo scemo non sapeva chi fosse Giuseppe su Discord. Oggi era su God2. Lo volevo ammazzare. No, io era... Ma ci ho parlato, è la seconda volta che ci fanno con quelli... Ma come scusa? Come scusa? Come scusa, Dato? Insisti. Non ti stai ammazzando. Non ho il Grozza? Aiuto, mi sono ricosti. Ragazzi, posso fare un gol, per favore? No! Chi cazzo è stato? Squizzy. Hai fatto bene, Squizzy, vagli addosso. Eh, per un certo, una cosa so fare, devo andare addosso alle persone. Guarda un merda. Come su God, Squizzy. Scusate, mi ha colpato. Esatto. Bravo, mi ha colpato. Esattamente. E come fa? E mi sono andate addosso. E no, e Luca mi ha spinto e io sono andato addosso a te perché mi ha spinto Luca. A me hanno spinto, è questa la cosa bella. E il domino. Vai, Ayrou. Eh, non lo prendo mai. E niente, stanno segnando luto in questa partita. Io ho 7 assist, è imbarazzante, su 9 gol. Giù si dice di essere Groot. Qualcuno ha spinto bene, io ho spinto Dato, Dato ha spinto Squizzy. È stato un domino bellissimo. Sì, sì. E mi ha spinto Ayrou, Marco, perché era lancione. Vai, vai, io sto in porta. Marco, se c'è abbastanza gente questa notte si fa anche golf. Ma certo, perché no? Non perché c'è abbastanza gente. Non perché c'è abbastanza gente, però senza di me. Si può fare qualsiasi cosa, non abbiamo varie ore. Io ci sarò, ve l'ho detto. Abbiamo varie ore e faremo una live di 40 minuti e Marco c'è. Ma se quale due poi stacco, Marco? Va bene. Io devo andare a lavorare domani, quindi non lo so. E io ho scuola domani. Vabbè, io quando andate faccio Spyro. No, Marco. Cosa fai schifo? Ah, ok. Ma noi ti vogliamo fare lo stesso. Quello anche quando ci siamo, eh. La vale, è tua, Luca. Sì, sì, certo. Ma io in difesa, tranquillo. Sapete che Taghi mi addormenti in live e ci sono tipo due ore di live con il nuovo russo? Chiamola. Cazzo, ho riduto tanto. Non mi sono fidato, ho paura che Dato facesse il gol della vita. Ciao De Pippo. Ciao De Pippo, ciao Acchetti. Sì, stanotte, stanotte. Acchetti, stamattina ti sei perso il mio S.O.P. su Dark Souls. È vero Acchetti, è stata davvero brava. Tu che l'altro giorno mi dicevi, eh ma fa soltanto Marco, cioè non è un co-op. È vero, lo devo dire anche io, stamattina è stata brava. Cioè, e allora. E se lo dico io? Adesso è soltanto per disolvere l'attenzione da questo gioco che faccio cacchiare. Squeezie. L'altro giorno. Squeezie. Bravissimo. Grazie. Allora, io Dato contro, ma se Dato. Io Squeezie! Avrò Ayrou, avrò Luca. Ayrou. Ayrou, Ayrou. BERDA! Vai Squeezie! Cosa? Vai a fare il kick-off! Mia! Che quella cosa di andare dritto è... Sì, vabbè. Quella cosa di andare dritto è... Di andare dritto! Sì, sì, infatti quando tu stai sul rettilineo in autostrada, dici, oh guarda che kick-off! Mamma mia! Mamma mia, cerchietto, che gol! Non ho capito che l'ho fatto a segnare. Mi ha dato l'assist? No, ma se... Mi ha dato l'assist? Mi ho lasciato tutti e due! A che ti dice? Giuro che appena finisce questa live, guardo quella di stamane. No, dai, se la toccavi facevi col te! Sì, però mi ha dato assist! Su DS e Dark abbiamo finito il demone capra entrambi e siamo arrivati al falò... Abbiamo sconfitto il sorcio, praticamente, con Alice abbiamo sconfitto il sorcione. Dovevo farlo io? Penso lo farò off-screen. E poi dopo... Andiamo a fare... Chi sei tu? Hanno sconfitto l'uomo capra, due volte. L'uomo capra? Che cazzo di è che ne abbiamo sconfitto? Sì, è stato detto che ho detto uomo capra. Perché si sei sbagliato? Ciao, Jacken in live. Ciao, Jacken. Ciao, Jacken. Vado, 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 vado! Mudo, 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 mudo! Mudo, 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 mudo! Vai, Sergio! Bravo! Mudo! Con chi ho impattato? Ma perché, Squeezie? No, Squeezie! Scusa! Ho spinto. Chi mi ha spinto? Ho sentito il suono del tocco. Ho detto che il riguardo se lo spoilerare. Eh, me l'ha chiesto... Dark. Scusa. Marco, ti giuro che beh, sei in Discord per far cancellare la live. Ma questo è scemo. Ah, perché sto cantando... Vai, Luca. Dimmelo un po' più tardi la prossima volta, però tanto fa tipo uguale. Dove c'è l'azzo? Non faccio... Che passaggio! No, ero troppo messo merda. Marco, parti! Niente. Che cazzo sta dicendo, amici? Non so più parlare, basta. Ero troppo messo merda, ho detto. Uh, l'ho toccata! L'ho buttata via qualcuno! E a me, vaffanculo. E a me, vaffanculo. Toccare le cose, comunque. Perché è una bella cosa toccare le cose. Eh, ho sbagliato, però, vi indistraite parlando. No, hai rubato! Ah, no, annaccele! Me l'hai tolta! Che culo, ragazzi, porca miseria. Ma l'hai tolta anche me! Guarda come mi ha dribblato! Guarda come mi ha dribblato! Ma che cazzo ho fatto? Cerchi mi stavo girando io. Eh, porca miseria. Ci siamo toccati noi. Prendere gol così mi fa incazzare. Vado io. Antonio versus Cerchietto. Il mio maestro di kick-off. Eh sì. Hai rubato. Ma perché non la tocco? La persone che hanno la palla. Grazie, Luca! Adesso, Luca, per farsi perdonare ogni cosa che faccio, brava, squisci. No, ti preoccupare! Lo fanno anche con me! Lo fanno anche con me! Ogni volta che toccavo la palla, bravo, ma se... Ragazzi, non è che... Ma sono capo, veramente un evento... Capisco che è un evento raro che la colpisco, però... No, no, effettivamente sono... Vaffanculo, che sono morto! Ti puca la palla. Scusa, squisci, non te l'ho visto. Mi ha... Ah, bonus! Neanche il kick che mi ha colpito. Merda. Io. Ok. E che cazzo? Grazie, madre. Mi ha anticipato. Scusami. Eh, mi ha anticipato. No, no, lo so! L'ho rischiattata. È il cerchio! È capito, stanno andando più al turbo e mi si è sfondato davanti. Ma perché gira? Gira strano. Gira... Con quanto l'hug le dice. Gira, gira, il mondo. È proprio in mezzo, guarda. Eh, credo, l'ombelletto male... Eh! L'ombelletto male! Non è di tanto, ragazza. L'ombelletto male è ribalto, stavo dicendo. Squisci? No, ferma. Io le tocco, queste palle, però. Le prendo. Ma levati dal cazzo, Dado. Porca puttà, manco posso andare... Ciao, buone! Ciao, Abba. Ciao, Abba. Accettate i ritardatari? Ma certo, Abba, certo. Ma certo che sì. E tanto, sono già io in questo gioco che faccio... No, devi portare la giustificazione. Che sì. Anche io l'ho letto ritardati, Dado. Vado io, io. Vado io. Che liscio, ragazzi, non so come! Eh, guarda, è tutta la partita che anche io non so come. Bravo. Scusa, Dado. Non te l'ho chiamata io. Toccala, bravo. Ma vro, Luca! Scusa! Vabbè. Sì, ho continuato dritto per dritto. Ma se va, se va, se va dal muro. Bravo. Mamma mia come gioco male ragazzi Giù Airu smettila di seguirmi Se no ti taglio Porca miseria Luca E lasciami piena palla in pace Ma tra l'altro si vedeva che stavo Andando su e giù lì eh Marco Se te che mi sei venuto addosso No No e niente non ero posizionato Airu Che cazzo è Ah già l'ho rivisto la live di Di chi tocchi Airu che cazzo stai facendo A testa in giù No e niente mi stavo girando Bravo Marco Merda E' la fine? No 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 ci sono Io colpisco sempre il giocatore Mai la palla Qualcuno Ci sono Ho sbagliato Con quale turbo grazie Ma porco Ma se Se non la toccavi la sparavo io davanti Dritto Porco me porco me Comunque per non dimenticare E' cicci E' quella della live di Togging Che non è un altro Mi sono perso Sì Guarda chi la parola Che non va di esploso Ragazzi ma il posto Ma perché io Ma secondo qual è regola? E' secondo che sta più da vicino alla palla E' che ne so io Che sono più da vicino alla palla Dittemelo Devi vedere i compagni Dove si trovano E' ma io come faccio a fare tutte queste cose E' l'abitudine Della prossima te la dico Pensavo lo sapessi Eh sì Lo devi chiamare Dopo 20 minuti In mezzo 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 Mi ha fregato poco di nulla Non è vero che mi ha fregato poco di nulla Sì ma è andata dritta Ci sta la palla fregagnia Sì ma io ho già provato Sto scherzata Sì Squeezi Piccato e si è fatta malissimo E' stata una testata allucinante Ah cazzaro Lairu Non te l'ho chiamata Sì Che botta Stavo per fare un altro gol Però tutto involontario No per quanto Era gol quello Ne voglio ancora Ciao lighter fire boy Bentornato Ciao lighter Ciao Come va come va Ti ricordo anche a te Stasera facciamo una maratonotte se vuoi Da mezzanotte a mezzanotte a mezzo Fin quando non si nasce Una maracerchio Dopo che sarai quindi Tieni d'occhio Instagram e Telegram Perché annunceremo lì Luca quando vuoi Scusate stavo leggendo un messaggio Guarda questo in live porca miseria Io l'ho madre Vuoi premere un tasto e leggere Hai due mani No ragazzi Ragazzi va cacciato dai corgi Basta Eh Luca Basta Ciao Mase Vieni Airu Airu Siamo con Darkmark Airu merda Luca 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 Porca miseria Vuoi smettere di stare al telefono Cioè davvero puoi piacere Vai Bravo Quindi chi siamo Io Airu e Squeezy Squeezy Ah che gioia Brava Grazie No io l'hai tolta dalla Ma non c'è neanche mezzo Si che sei in porta Mase Mase Bella Mase Vaffanculo dato Marco Mi sa non prendere la palla Mi sapeva la palla Il turbo mi sapeva stare davanti Che liscio ragazzi Colpa mia Grazie Airu No No Niente Ma Mase Perché pensavo Questa è forte Sono saltato prima E mi è rimbalzato davanti Archiobba il cerchio Io l'ho vinto Guarda Abba dice L'oreabba dice Se insultare il cerchio Per tutta la notte potrei esserci Si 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 Sarà da solo Quindi si auto insulterà Si da un certo errore Un po' Ma è giù Se io stanno andando a prendere il tubo E mi è passato davanti Non è che volevo farlo esplodere È andato a prendere il tubo Il tubo Di quale diametro Eh sai come piace No ma non ha preso È dietro di me Eh stava arrivando Per prendere la palla Arca miseria Io voglio essere sempre Sempre in squadra con Airu Airu veramente No perché è tu mia No perché è tu mia No perché è tu mia È da vicenda praticamente Eh ero a prendere sulla palla io Eh Luca vai tu Si vado io vado io Te la butto su a sinistra se vuoi Ma ragazzi ho 0 punti Che imbarazzo Eh si Scusi ho più punti di te Marco Eh bene sono due Io ho più punti di entrambi Ne ho 22 Airu Bella Thor Vuole vuole la tripletta di Airu Eh no C'è un piano Ah ho provato a fare il pinch Scusa Tranquillo Ricordiamo la posizione No Marco no Ma che cosa ve l'ho spostata Eh speravo che qualcuno la prendessi L'ho alzata L'ho alzata e l'ho rallentata Io ero saltato dritto per dritto per prenderla Non c'era nessuno Eh Luca Prenderla come scusami L'avrei presa Eh Luca L'avresti accompagnata a porto Mamma mia tantissimo No l'avrei buttata sopra in trevento Luca ti prego Ero troppo vicino Luca Lo conosciamo abbastanza bene la fisica di sto gioco che hai dato Fidati Vabbè te non hai ottenuto un risultato migliore Eh l'ho rallentata Potevi tranquillamente buttarla fuori Vabbè Marco non te la prendere con Luca È limitato Ha limitato superiormente o inferiormente? Superiormente Eh superinferitente Al centro ci sono Vai è un po' brutta È anche super dotato Luca C'ha un pisollone Merda Luca confermi Sì Sì confermi Era ovvio C'è come si C'è confermare la verità Eh beh Quarto Secondo Aia Airu merda Scusami Airu Eh niente Bella Marco Marco sei una vergogna Perché No ho sbagliato io Ho bloccato Vedi che Airu la stava mettendo Ah vedi Darkmark dice Non preoccuparti Loreab Ci saremo noi in chat a insultarlo Esatto On fuoco Devi collegarlo prima col capo SB che sta con D Ah Ah No qualcuno No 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 Luca Eccolo Sbagliato io Pump it No no Luca Andate Come scusa Pogno Io lo dico Stigera Però No No ma se l'hai toccata Eh ho sbagliato a rimetterla al centro Va bene va bene Va bene uguale Aia Chiama la Marco Non ti vedevo La stavo spassando laterale Mezzo Vai Luca No non ce la faccio angolarla E non la nemmeno Vai ai Luca Niente No l'ho toccato io per non farle Dai come cacchio è possibile Marco sono Mi leggo cosa Ti leggo come la Bibbia Marco Ammazza perché la leggi la Bibbia Quindi non lo leggo La paro memoria Ah vedi Scusa Fammi aspettare va Spara tranquillo Aspeto io Aia bastardo Aia Cos'era la vendetta No eh Ti leggo come la Bibbia Dado Metti in mezzo Marco Tu non sai leggere Non dire cazzata No io la guardo le sigure La Bibbia l'ha imparata così Anche se non la so minimamente Infatti non la so io la Bibbia Vai No l'ho fermata Come L'hai fermata Mase Come quello del terreno Scusa che ti arriva sulla palla io Non sai che ci vado con troppa passione Marco dopo aggiungi La spisi al clan Si Non ho turbo Vaffanculo Era perfetta Marco Ti vedo zicca Quindi o sei angry oppure sei concentrata Ehm Ammi ragazzi Wow volevo lasciarti il gole a Pratadado Marco Io cerco di concentrarmi Ma fallisco e mi incazzo Eh ma anche che non sapevo come colpirla Penso che quasi Intervento le facessi era Ma Ma Vai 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 Non me l'aspettavo Ma dai Non ti aspetta Questo viene avanti Non ti aspetta il passaggio Capito Stai lì a guardare Non me l'aspettavo il passaggio Scusate No mi aspettavo te la parassero Ho detto Ma che pezzo di merda Uno Le prime 20 ore di gioco Non c'erano due Il cazzo Fai conto Ma è quello che ho detto io prima Ma io l'ho detto meglio Scusa Tranquillo No dicevo Ma sentite che Da telefono non mi fischia mai Ma è vero Quindi Cioè secondo me È il pc che gli dava Lei da poco Mea culpa Però un po' Tranquilli L'uomo è il vecchio Decemente un altro Che non so nulla La bibbia secondo il masseo Qua Secondo il masseo Perché l'aero ha scritto On fuoco Eh la z Che prima fa Quello lo so This My Saints on fire Eh mica tanto Sto giocando male Questa Marco Vai tra Zonspor Giustamente giochi male Quella che giochi con me Sono in merda Con me Con me tutti giocono bene Marco Toccata per qualcuno E dai Vai Irone No Bravo Luca Ci sono al centro Vai È la toccata È la toccata È la toccata Ciao Ciao Il cerchio Ciao Winchester Iron MVP Iron MVP? Me l'ho detto strano Io ho 32 punti Dai prontati che facciamo Le ultime due Diciamo Ho messo un auto a caso Un set a caso Non mi ricordo quale sta Ma smettila di cambiare auto Porca miseria Ma vuoi giocare? Io l'ho ammasso questo guardate Luca Non mi ricordo l'auto No no Luca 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 Una cosa Dai Alice Vieni Vai Alice Parti te Sto giocando Ok Devi fare il kick off Vado io Vado io Vado io Adietro al posto mio Marco Io ho Che tutta idea Sussurrerò Come scusami Ah si va bene Sussurrerò nella tua maratona Come Alla maratona Vado va in mezzo Andrà che eravamo tanto bassi Di voce Nella maratona No no Io riguardate Si sentiva bene Ok Ah Me ha colpa mia Al centro Sono al centro Mmm Arribono No Vai Mi amo ragazzi Porca miseria Io ho pure detto mia Mortacci tua Luca ma rote indietro anche tu Ti ho detto che Aero ti viene addosso Pro Aero C'era Aveva fatto il passaggio perfetto Deva mettersi in mezzo ai coglioni Io vado avanti Perché faccio gol Mase Se siamo avanti è Tado Ma poi non fate gol Ma Aero l'ha messo in mezzo Se l'ha messo in mezzo devi levarti Luca Luca dopo ti leggo Quanti gol ho fatto in totale In questo gioco Zitto Dopo te li leggo Luca ci deve essere Tu corrispettivo Tu a sotto fai così Eh ma non sai quante monete ho io Cioè È giusto Adesso Deado deve farti questa cosa con i gol Esatto È il karma E ci stanno facendo gol Allora Il Maseo Un nuovo amico di Melagodo Famoso appunto per le bestemmie Ah ok Dallo tutto di prima abbiamo fatto Non lo so Anche perché durante il replay stavo leggendo la chat Quindi non è Dovreste Chiamatevela Chiamatevela per giove Mia È bello È bello Che è più di Marco Che ha tipo Trecentore in più di me L'elevata Non sono più po' Perché lui è più bravo in difesa Lui ha più paradiglia Io so più attaccante No Mase Bravo All'allero Bravo Mase comunque Luca un po' meno Ma allora Eh Tanto io ho fatto un gol Mase no Grazie Squeezie Eh Era un grazie ironico Grazie a tutti Me l'hai parata Era dritto un po' Ho fatto due gol Marco Sì ma Lì sì Luca Certo Continua a sperarci Luca ma perché hai preso Marco Per Marco Eh sì Eh no In questo gioco è tutto un altro Marco Eh l'ho notato Mi piace quello degli altri però Ah ok Quello che fa ste cagate Esatto Eh è più facile insultarlo Vai Luca Eh lo sbaglio L'ho inclinata Eh tra l'altro ho tirato Come se avessi la Twin Me Che è l'altra C'è quell'errore Marco Dimmi Un pomeriggio Un pomeriggio Quando torni Si portano 1v1 1v1 Ci sto pensando Sì Quello è distante Ragazzi sono Sono piene di tensione Non parliamo Durante le 1v1 Tra di noi Sì Vabbè Quello lo dice Posso venire anche No io ho Mase Che fa la telecronaca Se l'è bravo Mase e Diegan Che fanno il commento tecnico Dal Cazzo Mase diegan Il commento tecnico Erano bellissimi No Cazzo l'ho ritoccata Meno male C'era stavano attenzione Gli erano quelle partite Ragazzi Non avete idea C'è tipo Quando ci siamo alzate La sedia Ci trovavano Non riusciamo a stare In piedi Ma quelle erano le 2v2 Con Quella rotazione Contro una rotazione No ma anche le 1v1 Mamma mia ragazzi Quanta tensione Dado forse ne è fatta qualcuno Più di me Forse Dice Giuse Sì sì ho letto Squeezie fa Sai quanti vaccini ho Squeezie fa Sai quanti vaccini ho Perché Luca fa Sai quante monete ho Scusami Squeezie non te l'ho chiamata Squeezie Più forte di Cronovi C'è guarda Eh tranquilla Alice è normale È normale Alice Non è mai giocato Sono tranquilla Ho detto le prime 20 ore Non ci capisci un cazzo Le seconde 20 ore Forse ci capisci qualcosa Dalle terze Inizia a fare schifo come me Tipo che faccio Scusami Luca Hai idea di cosa stai per fare Ma mi ha dato Mi sono trovato perché l'hai spostata E a Marco non avevo più turbo Meno male Ah scusate Non ho preso il salto all'indietro Che stronzo Per sapere voi giocate tutti con controller o mouse e tastiera? Sì con controller Io controller Io mi trovo più preciso No io mi trovo più preciso Luca Non mi ci trovo Non mi parlare mai più per favore Grazie Io gioco a mouse e tastiera con tanti Ma dai ma Luca Luca sarebbe in grado di giocare a mouse e tastiera Anche a FIFA o a PES Cioè è veramente un'eresia L'ho provato E vedi a fare i trick con la levetta a destra Però con il wasp Sì Non ha assolutamente senso Fa Veronica Fa tipo Nooo Bellissima Marco Bravo Marco Credevo Credevo di stare davanti la porta ragazzi Ho sbagliato Era una bella magica Ero sicuro al 100% che stavo proprio davanti la porta E di metterla sulla traversa Ma Airo che mi dici Marco Che ho 500 punti Nei 78 Ah ma Luca sta contro di noi Perché vai Ma se hai più punti di me Adesso è che giocare Che lo scudo L'hai toccata Ok Ma se Se la mette in colpa Ho saltato ma Ho saltato il cerchietto L'ho driblato Eh sì Vengo io Sì Dado Mi Airo E ovviamente vince il rimpallo Airo E Airo è OP Merda Sì ma ha vinto i rimpalli Scusate Eh ma è perché è bravo Ma scusa Dado Eeeh E vabbè Quante volte Guarda Guardalo Merca Intensiera Marco Vabbè Vabbè Amici MVP Io ho detto tutto Eh ragazzi Mi dispiace Ho fatto la cagata in difesa Come si gioca col controller Eeeh Luca non te lo si spiega Ma vai Alice pronta di E io uso il controller Allora va bene Alicia L'ho fatto L'ho fatto Ok sì scusami Scusate L'ultimo non si vede Si va Eh è successo poche volte Io e Dado insieme Stessa squadra Stessa squadra Squadra vincento che vince No siamo con Scusi Prima era con Luca Vieni Airu Scusi ancora meglio Da dove vado io Presente quando si dice al bimbo Sei bravissimo Sensei Ho vinto la sinistra Sensei Anche quando fa cagare al cazzo Ma perché Mamma non lo diceva sempre Lice Venti minuti di gioco Da ancora più gusto Ok Che gioia Cerchietto sensei Cerchietto senpai Ah cerchietto senpai Vai Airu Vai squisi vai squisi Non posso chiamarlo uniciano in modo sessuale a Marco Ma come certo Primo tocco E dove sono i miei punti Scusami L'hanno tolti mi so No no Non dà più punti Scusami L'avevo parata io No no Ma hai fatto bene Mamma mia Mamma mia Cerchietto però Bravo Marco Tra l'altro ricordo Che l'hashtag cdm È stato Cognato In una live di rocket Ah si Sì Vado io In una di te Dato Forse in quella con Mas e Diagon Attenzione dietro La fotina d'Aile Siamo fortissimi nel calcio Hai la guardato No devo riprendere la tassera No dai squisi Tu non sei la nostra figlioccia Marco io parto Anche se non è il mio turno È che Appunto è una cosa che non va mai fatta Secondo me Hai visto come non va mai fatta Eh ho capito Squisi party Squisi Una cosa di persona che sapesse parare Te l'avrebbe parata in un secondo Quella però Sì Marco però Non l'hanno parata Senza No hai avuto fortuna perché Io ero troppo indietro per prenderla E ero troppo avanti per prenderla Tu hai avuto fortuna che non ti ho ammazzato Luca Scusate Non lo faresti male Hai ragione Ti conosco Ma La palla Airo quando vede che non riesce ad arrivare la palla Va all'uomo Non tocco Che tocca Però Airo Eh mi hanno spinto Airo ha guardato e pregato Un sazzo È rimasto lì a vedere la fine Dammi torto dado Io qui ero tipo Lasciatevi il gol Vedo tanto davanti Basta dire gol Vi prego Avrete quella cazzo di O Cacchi di fastidio Tokyo Ghoul Mamma mia Dato ti lecco Come? Eh ho detto anche io Tokyo Ghoul L'abbiamo detto insieme Ok Marco ti lecco Allora La chiappa con il neo O quella senza neo Quella con il neo Marco Mamma mia Ma se ho sbagliato tutto quanto Eh tranquillo Tu hai avuto la fortuna Che quando da piccolo Ti lanciamo in aria Poi ti riprendevano Ragazzi ma ci sono dei cali di frame In live Scusate Come? Vedo dei cali di frame In live Però non mi segnala Foto che non li persi Per inizio Marco Se non ha detto Ve lo confermare Luca non parte per quale motivo Ma guarda questo Che continuerà a farsi i cazzi suoi in live Porca miseria Luca Devo risolvere i problemi di capodanno Ma me ne frega un cazzo Fai dopo Adesso Cioè Scusami Luca Hai 23 ore Cioè Altre 23 ore per farlo No Vai Ayrou Mi vado Non mi hai fatto Settare così in alto Eh perché vogliamo Oh Scusate Letteralmente è quello Non ti stanno piano per culo Squisì Le volano Però Che mano la becca No la becca C'è una giusta palla Buttala via cerchio No va bene La live di Sciacchetti Va bene Oh merda Vai Luca Double jump Oh No Le l'ho levata Le l'ho levata Le l'ho levata Le l'ho levata Le l'ho tutta vostra Ma sono chiamata Spi stai per fare un gollato Eh vabbè Non riesco mai Io ne tocco Brava ma Giustamente la volta che la tocco Non sono stato io Luca No sono stato io Sono stato io Eh no Luca ha avuto solo 22 ore Per quale motivo? Ah va bene Alla è live Ok grazie Allora lo faccia vedere a me su Su cosa Sull'editor Cioè la volta che la tocco Non funziona Vai Spisì No quanto piano Ho sbagliato Scusate Va bene Va bene Va bene Uh non Me l'ho aspettato Va bene Qualcun altro mi vuole spingere ragazzi Vai Luca Nezze Ho sbagliato a premere il tasto Che schifo ragazzi Scrisi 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 Verso il muro Ragazzi Mamma mia Mamma mia Luca se fai schifo Non è possibile No dai era dentro Eh no Luca le buttano sul pallone Non era dentro Eh ero troppo veloce per Girarmi Scusa Non sono in partita Ma si è squisì scusate Ah ho fatto lei Ho dato assist all'altra squadra Non mi rendi Dato non ti volevo far scoppiare Dice Airu E io mi volevo la palla Volevo quella poi a marzo Mi colpisci tre volte per ogni palla che tocchi Airu Quindi va bene Quindi a marzo ti deve dare tre pugni prima Nei dare il cazzo Ah ok Bella parata Dato Marco se mi ci spingete posso farti anche bella parata Se ti do un pugno con la tua mano Come ho volato male Perché ti pitti da solo eh In the middle Ti hanno toccato a tutti Scusate No io no Airu hai rotto il cazzo Qui non mi rabia la palla Airu Tipo tantissimo Airu Bravissimo Airu di cattiveria Scusi vai al centro No no Scusate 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 Meno male Eh no vedi Che cazzo Ma vaffanculo Mi sei girata troppo la macchina Per tenerla un po' più in basso Capriola in avanti Eh si Io non so parlare con Squeezie Ho paura È vero Che mi veni Lei sapete è molto cattiva Se qualcosa non mi sta bene Ma no non è vero Il retromarcia Poi ti picchia La sua mano sulla mia faccia Lascia cinque segni rossi Non male che ne lascia cinque Sennò Squeezie poverino Cosa? Ah beh Se hai qualche dito o meno Magari ce ne va in più Che ne sai O in più esatto Perché in meno? Perché dovrei scaffeggiarlo Con una mano sola Senti po' Senti po' Cazzo lo schiaffo Due mani Le basi Ma due mani Dalla stessa lato Dalla stessa lato Dalla faccia Oppure Una guancia C'è uno sull'altro No no Che palla Dalla stessa lato Sarebbe molto divertente Come cosa Indominate chi mi ha fatto scoppiare? Per me Se ti mancava lui Ti prendevo io Mamma mia ragazzi Che parola ho fatto? Ma che parola Aveva fatto il cerchione? Marco Ok ragazzi Dopo che lo chiamiamo insieme Ti faccio perrancare Ma io voglio la palla E la spostate Capito E' colpa mia Ragazzi Grazie mille per essere passati Vi ricordo che abbiamo Il solito Canale Madonna ragazzi Guardate Ora potete cavarvi gli occhi Comunque dalle 22 alle 23 La live di Dark Souls Hai sbagliato a scrivere Instagram Comunque Sì lo so Perché voi non l'avete visto Nella live di Shadow of War Alla fine Piedi Ha scritto prima Instagram E poi Telegram Questa notte seguite Marco Alla baranotte Esatto E niente Tante belle cose A domani sera E' tardi amici Ciao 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 E niente ragazzi Bye bye